Tra Lega e azione politica il dialogo che pure già intercorreva tra gli amministratori sul territorio regionale da oggi si trasforma in una vera e propria intesa strategica in vista delle elezioni regionali della primavera prossima. A San Cirlo l'incontro del pomeriggio a Pescara, presenti diversi esponenti politici del carroccio con in testa il segretario regionale d'Eramo così come folta la presenza di rappresentanti della lista civica guidata dal presidente Zelli. Li ascoltiamo entrambi. Credo che una unità di intenti che faccia venire fuori una proposta programmatica strategica per la regione Abruzzo sia l'obiettivo che gli abruzzesi si aspettano. Infatti noi già abbiamo iniziato a lavorare su alcuni punti che riteniamo importanti. In primis tra tutti la grande questione relativa alle infrastrutture per questa regione, ma anche alle infrastrutture agricole necessarie appunto allo sviluppo agricolo per questa regione, alle politiche del lavoro, a una definizione complessiva e totale di un rilancio del turismo. Quindi unire due forze, una politica e una civica, con una forte presenza capillare sul territorio, credo che sarà un valore aggiunto di cui gli abruzzesi potranno godere in termini di proposta e di capacità di confronto di idee. Abbiamo fatto veramente un accordo politico per il futuro, nel senso che l'azione politica è sempre stata sul territorio, anche in questi cinque anni, anche se l'abbiamo fatto in silenzio, ci siamo rappresentati in tutti i capoluoghi, nei comuni capoluoghi, quindi era giusto secondo me in questo momento di maturità cominciare ad avere anche un dialogo nazionale. Ovviamente con Luigi, ma con la Lega in generale, vi parliamo da tanto tempo e quindi è arrivato il momento di fare qualcosa insieme, a prescindere adesso da accordi o garanzie. D'Eramo infine lancia un altro messaggio. Nei prossimi giorni ci saranno anche delle adesioni che annunceremo, non voglio anticipare nulla, quindi stiamo lavorando e lo facciamo con il nostro stile, quindi in silenzio e con l'unico obiettivo di costruire qualcosa di importante per l'Abruzzo. Complessivamente la coalizione di... Complessivamente la coalizione di...